Quindi vi racconto una storiella usando paesi della Sardegna. Bambini, state attenti che è bellissimo. Senza parole. Si intitola Chiara, Slovacche pure. Slovacche la facciamo dopo. Chiara, si intitola Chiara. Fate un po' di silenzio, bambini, dagli due cazzotti a testa. Chiara era una ragazza posata. La incontrai in discoteca ballando la limbara. Anch'io ballavo, sì, ballavo, ma all'improvviso mi avvicinai a lei e chiesi: Chiara, monti. Ma Chiara, incazzata come una caprera, raccolse una tavolata da capoterra e mi diede un colpo allo stintino. Io gonno stramazzai a terra e Chiara cominciò a tirarmi dei samassi. Era peggio di Bud Spencer o Trinità da Gurtu. Allora io, per calmarla, chiamai il gesturi del locale che le disse: Chiara, Chiara, stai calmedia. Ed io: mi porto scuso con te. E lei: ma com'è? Ma non offendi poi? No, sei intorto lì. Vabbè dai, già ti porto scuso, disse. Allora la invitai a bere un sorso e andammo con la sua Seat in Binza e poi un ristorante con la mia Ford Ongianos. Per stare più comodo aveva abbassato un po' il sedile della macchina. Mangiò come una mulargia e nel piatto lasciò solamente gli ossi. Era totubella. Aveva 2 baunei sul naso a patata e 2 busacchi sotto gli occhi. Anch'io le piacevo, mi disse: buono, il buono. Allora io le chiesi di venire a casa mia, ma lei mi disse: ma mi hai preso per una ottana? Per una ottana mi hai preso. Non sei nel quarto, nel sesto, nel settimo, nel 10° che me lo chiede, porco. Vabbè, dissi, fa niente. Se migliore della Maddalena o di Marina di Sorso. Ma mentre inarcavo la soglia del ristorante mi arrivò una teulata in testa e mi rubarono il portafoglio. Subito Chiara chiamò la Pula per denunciare il furtei e mi mise della basanta in testa. Che desolazione, ragazzi, che desolazione. Le chiesi ancora di venire a casa mia. Le dissi: ho una Villanova Monteleone, ho un Castelsardo, ho una Villanova Tulo, ho una Villa Assalto, una Villa Peruccio. E lei: a me la smetti, alla finisci. Ma poi accettò. Fu una notte indimenticabile. Volle un bambino da me, signora. Io mi spogliai davanti a lei e le dissi: to, Nara, a rizzo. E lì a semini? Sì, lo so, lo stelle. Avevo i pavelloni che mi scoppiavano. Le chiesi: sei sardara? No, romana. Si tolse la gonnesa ed io il pantaleo. Aveva un senor B e un figus, e che figus. Le dissi: I love you e facemmo l'amores. Grazie.